non si dice non c'erano alternative perché abbiamo rinunciato a riflettere, ma perché abbiamo scelto fondamentalmente di non accettare una conclusione drammatica che fosse di ricaduta sull'economia di un territorio tra i più importanti non solo d'Italia ma della stessa Europa. Così il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta ha concluso la discussione generale sul decreto per il salvataggio delle banche venete, approdato oggi alla Camera, difendendo la scelta del governo di optare per la liquidazione di Veneto Banca e Popolare di Vicenza con il sostegno dello Stato e l'intervento di Banca Intesa, pur senza nascondere che si sarebbe preferita la ricapitalizzazione precauzionale adottata per MPS. Una discussione accesa, quella di oggi in aula, con le opposizioni all'attacco. Come Lega non possiamo avvallare questo provvedimento, come non possiamo condividere l'intera gestione della crisi bancaria, con un governo sempre alla rincorsa, mai padrone della situazione, in uno stato di allarme costante che si trasforma in panico negli ultimi minuti, quando si rischia, come è già stato accennato, alla chiusura degli sportelli. Il provvedimento tornerà in aula domani con la votazione, 2 le ipotesi: o il decreto tornerà in commissione per esaminare l'emendamento del relatore che non era stato affrontato la scorsa settimana, o si deciderà di convertire in legge il decreto così com'è, ponendo la fiducia e rinviando ad un secondo momento le questioni rimaste ancora aperte. Tra queste, in primo piano quella dei ristori per obbligazionisti ed azionisti. Se per gli obbligazionisti ante 2014 c'è la garanzia dello Stato, dalla senatrice Laura Puppato la proposta al governo di tutelare anche gli altri. Perché obiettivamente anche in questo caso abbiamo a che fare con risparmiatori che non si sono resi conto, del rischio che correvano andando ad acquistare questo tipo di obbligazioni subordinate, e soprattutto quei risparmiatori che sono stati con i mutui baciati, è il caso più chiaro, più limpido, cioè quelli che sono stati ricattati, truffati per la precisione, e cioè hanno acquistato un mutuo e si sono visti costretti ad acquistare anche le azioni. Ecco, queste sono le categorie che dovrebbero essere ristorate, io credo ad una percentuale molto alta e molto vicina al 100%.